grossi è meglio, quelli grossi non li faccio, faccio quegli altri piccoli, ricordarsi quali sono un po' un po' un po' un po' tutto ok? vai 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 ti sei? sì era più su, la linea giusta ok? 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 mi piace botta salto figata merda tutto ok si è chiusa ho visto fortuna che sto un po' lontano dov'è quella cazzo di pecca di merda guarda che pecca di merda guarda che pecca guarda che è caduto